Ciao a tutti ragazzi, eccoci qui con un nuovo video della custom map zombie apocalipse qui sono sempre con Legend Ah, ciao, ciao ragazzi Mi dovevo saltare ma... Mi dovevo saltare Colox97Blu e FireTV Buonasera No, buonanotte E Big Pet Boom Ciao a tutti Allora ragazzi, ripetiamo gli obiettivi della missione 5 Gli obiettivi che stavamo svolgendo Fissare il generatore che abbiamo già fatto Abbiamo già trovato l'industrial sector Ci manca solamente da trovare nuclear power plant E il carbone non è che ci servirà per alcune cose Per attivare macchinari o qualcosa del genere? No, per l'industrial power può essere tutto Allora Matteo, raga una cosa Presentiamo che, diciamo che Colox è appena arrivato In questa serie Eh, infatti Allora, e dove andiamo? Buonasera Di là, di là Perché prima abbiamo fatto tutto Dovremmo andare di là Aspetta, laggando Perché per caso lo state caricando qualche video? No No, sto renderizzando Massimo Eh, forse è per quello Allora stop un attimo Stop, stop Stoppate tutti un attimo Ok Ciao a tutti ragazzi Eccoci qui con un nuovo video Qui sono sempre nella custom map zombie apocalypse Qui sono con Legend Perché ti salti? Ciao ragazzi Buonasera sono Bluefire Benvenuti a Bluefire TV E' Big Bad Boom Allora vorrei dire che la missione di oggi è incollare Colox 97 Vai ragazzi, incollatela voi Ma seriamente ragazzi La missione Due missioni L'abbiamo già completata Nelle scorsi episodi L'ultima missione È trovare Nuclear Power Plant Non mi chiedete cos'è? Ma cos'è almeno io Comunque Proviamo ad andare di qua Comunque ragazzi È appena entrato Colox nella serie Grazie per il benvenuto Ragazzi Ci sono cesto qui? Già preso tutto Siamo in una di quelle mappe Del serve HD pixel No, non si spegne il fuoco No, non scendete Non si può spegnere il fuoco Non si può spegnere il fuoco Sono fa un cazzo qua Allora dall'altra parte Dobbiamo tornare indietro A vedere dall'altra parte No, no, no C'è una stradina raga Perché mi dicevi non spegnere il fuoco? Vabbè io vado di là Voi aspetta No, no Forse No Dove andare a far fuoco culo Legge Andrini con me Sì Dobbiamo tornare all'inizio E andare dalla sinistra Ok Io stai con loro No Verso destro Ok ragazzi Andiamo Ma vado fuoco anch'io Sì La mucca ha fuoco Bella Sai quanto è buona la mucca Oh zombie zombie Facciamo fuori sti zombie Big big Non ti vi conto Non sono proprio Non sono per nulla attrezzati Eh Ho bisogno di una leggera manina Ci sono Uno Due Tre Quattro Cinque Sei Sette Otto Zombie Sto correndo io Sono tutti dentro sta casa Aiuto aiuto Inizio di un bimbo Inizio di un bimbo dietro Ecco Inizio di un bimbo dietro Sette inizio di un bimbo dietro Da dietro mi vieni Ok Aspetta Pasqualino C'è qualcosa Nelle case Ci sono delle cesse Ma si può non brevi Cioè non si può spaccare il fuoco Ma non si può spaccare il fuoco Non si può spaccare il fuoco Cioè non si potrebbero rompere Però facciamo lo strappa Alla regola Troppi strappi L'altro po' questo lo ricoverano Per i troppi strappi Sì i pantaloni in diamante No i miei pantaloni in diamante No dammi un po' di ricordi Che c'ho l'arc Che è passato Oh mamma ragazzi Ragazzi Ho di lì c'è un'altra cosa Degli amici Esplodiamo un po' raga Alla fine Eh raga avete visto Avete visto che ci sta qua Ci sta Colox Se viste che ci sta Cosa c'ho da qua Sono bloccato Gira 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 Attento No Adesso Adesso Dove è andato Ho leggeramente C'è bisogno di una mano Perché c'è un pig Mezzomi Che mi vuole stuprare Wow Lagga leggermente Sto serve E sinceramente A me no a voi Ma meno No a me no Da raga Oh venite Di qua dobbiamo andare Aspè qua ci sono altre ceste Non è che le abbandono Vai pig ti aiuto Ah perché giocavo in normal Ok allora giochiamo in corte Almeno Eh molto meglio Oddio Oddio quanto è brutto Vai pig Ho trovato due scarpe in diamante Chi le vuole Io Io ho bisogno C'è l'armor in diamante Dove lo completà Eh dai però cavolo Tu hai l'armor in diamante Completa Io Cerco di farla Perché completa Non vi trovo Dove siete Vi siete sprappagliati Come le pecore Sopra Io sto nella via principale Aiuto Matteo Comunque di qua dobbiamo andare Sono sicuro No no di qua dobbiamo andare Vieni qua Ci sarà un po' Troviamola mentre loro Io la mucca che lo chiamo E voi che ve ne andate Tranquilli Portateci un caffè Visto che vi trovate No Ok Ma io mezzo Ma te andiamo al pari Ma te Oh cazzo Aiuto Aiuto Sono dietro Le sto sparafrecce da mezz'ora Ma non si fa niente Non si fa un pezzo di merda Dammi un bacio Boh Boh che schifo Dica aspetta Non è che è un gioco Ma qui non c'è niente Oh Non c'è nulla Oh cazzo Ci sono solo zombie Ma dove siete tutti e due? Eh Stiamo in un parcheggio Sì un parcheggio Vi cerchi la mano Sì sì ce n'è una Oddio Che parcheggio Oh Mi raccomando Un parcheggio Con dei signori Che sono arrabbiati con noi Perché li abbiamo rubato le macchie Sì ma dovete Noi siamo dall'altra parte Ci stanno uccidendo Ciao c'è cinque qua Io scappo Quattro cuori Chi sono? Arriva da voi Arriva la polizia Sì la polizia Finchè arriva la polizia Siamo già morti E infatti Quello è il bello E bichi che non c'è Sempre per Oh Lasciate starla Bichi Gli piace sempre andare avanti No io veramente sto chillando Ma perché mi vedi No sto chillando Ora vedi Ora vedi Stai facendo il party Zombie vedi Da zombie no party No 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 Cercare bene ricordati di prima quella casa E non abbiamo trovato niente e poi c'era tutto nascosto Proviamo di qua aspettate di qua c'è Poi io mi sento un po' Non so che finisce Beh io rompo No no non rompere Se sta chiuso non ci può andare Lo so che rompi Matteo non è che me lo deve ricordare Proviamo ad entrare nel parcheggio di nuovo Controlliamo bene raga Ci sarà qualcosa Deve essere qualcosa Un po' Tipi zombie Facciamo fuori prima tutti i stipendi zombie Tutti Due, uno ce n'era Allora Apri il garage Massi Apri il garage No ci deve Ci deve essere un modo per apriresti il garage Comunque non scherzo Controllate bene anche un piccolo bottone Una passarella qualcosa Raga andiamo a fare la passarella allora Ma non è che ci sarà qualcosa nelle case? Ecco raga ho trovato Venite correte Dove? Qui qui Abbiamo perso la mucca Mucca? Ci sono Di qua di qua L'ho scoperto io ragazzi Aspetta il mio Popo Popo Ma te il pene è scoperto tu Ottio quanti sono bene Noi aspettiamo Dai andiamo dai Wow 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 Resta qua sopra che non ti colpano Quanti sono? Colpa? Colpa? Perché ti ci colpano? Se dice colpiscono Oh ma quanto male ti fa Non lo so tu l'hai provato non noi Beh io ormai sono sceso No non mi fate morire raga aiuto non mi fate morire Non mi fate morire Non mi fate morire Facciamo vedere chi siamo È un pvp Sono a guerra Eh li abbiamo presi a botte Aspera ragazzi Seguitemi a me fidatevi di me Allora dove era di qua Raga qui Qui sono dei pistoni raga Salite salite Non c'entra niente Dobbiamo andare C'è una leva L'ho tirata Già non la tirare Che cazzo la tiri La merda di Bostrella Ah mi credo che non l'aveva ancora tirata Eh ragazzi c'è un problemino da quel c'ha fatto Oh porca troppa Palla lalla Oh porca troppa Io ci sono qua E comunque Una cesta Oh gli stivali Diamond Ma cazzo Tu dentro raga Dentro sto morendo raga Sono morto Porca di quella Bip Uu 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 Una leva Massima si spawnata qui Legge Un'esco Una leva Password Raga trovate una password MCFR Eh ricordala MCFR Non serve a niente Fidatevi Ma ci sopra Vi fidate di me Vieni con me Con l'Ox Vorrò vi ammazzonare indietro Venite con me Crediamo dovrebbero essere Pistagni aperti Sì MCFR Faccio niente Faccio io Faccio io Allora Qui c'è una cesta Vuota Che hanno già svuotato I pezzi di me Oh mio dio Per sbaglio ho rotto Mi ero dimenticato Che Non si vuole Però Sì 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 Oh mio dio Help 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 Missione 6 Raga Ok siamo verso la fine Altre due missioni ragazzi abbiamo finito vi avviso Non mi chiedete come lo so ma Ci ho passato una parte di vita No comunque altre due missioni sono Ok Ragazzi per questa puntata è tutto Un saluto da Colox97 Pazzo Mattirico Big Bad Boom E Legend Ci vediamo nel prossimo video Ciao a tutti